il monopoli veste ancora i panni della mazza grandi e intanto studia per diventare anch'esso grande dopo la ternana sotto i colpi del gabbiano finisce anche il blasonato catania primo tempo di sostanziale equilibrio con vantaggio bianco verde per merito di una girata di carriero di destro al sedicesimo nemmeno il tempo di gioire appena tre minuti dopo una ingenua lettura difensiva permetteva agli ospiti di riacciuffare il pari col mazzarani astuto a superare l'incolpevole antonino ti aspetti una ripresa maggiormente più cerebrale e attendista ma che i ritmi sono alti le distrazioni filtrano di tanto in tanto gli etnei ne approfittano e a sorpresa si portano in vantaggio al decimo giro di lancette su conclusione di rizzo sporcata da ruota che veniva beffato il monopoli registra giusto un attimo di sbandamento ma poi torna a combattere come solo lui sa fare il pareggio è nell'aria sugli sviluppi di un corner ci mette la testa piccini e le veneziani riesplode per il vantaggio anzi il pareggio che a ben guardare li può stare stretto gli uomini di mister scienza riprendevano fiducia e decidevano di giocarsela a viso aperto la rete del sorpasso giungeva per effetto di una improvvisa sciabolata una delle sue quella di fella che firmava il terzo acuto stagionale catania praticamente alle corde al monopoli non resta che amministrare con intelligenza e provare con le ripartenze in una di queste al 44esimo donna rumba si involava sulla sua solita corsia si aggiustava la sfera e la piazzava alle spalle dell'ex furlan 4 a 2 e tutti a casa mercoledì il derby del san nicola continuare a sognare lecito in tribuna ospite d'eccezione la vicepresidente di lega cristiana capotondi a fine match brillavano gli occhi anche alla famosa attrice romana